Salve ragazzi bentornati sul canale! Questo è un inizio insolito direi perché sto sul cavallo, sto tornando alla base, alla fine ci ho rinunciato tantissimo Oh ma io posso passare anche da qua? No no ma perché dobbiamo sperimentare? Dicevo ci ho rinunciato tantissimo a portarmi in village perché effettivamente ho visto le coordinate e stavamo lontani un fottio di blocchi, 2000 passablocchi Qua in mezzo ci stanno montagne, casini e quindi no, era la morte Però però non ho perso la voglia di prendermi il villager quindi io adesso vado a parcheggiare il mio fiero destriero mini cantonio qua Vado a dormire assolutamente che è già un miracolo che non sono morto Allora scendiamo con calma perché io qua lo so che ci muoio sempre, perfetto E ho pensato, allora intanto qua non ho ancora deciso se farlo con la terra oppure così Però ho pensato che voglio fare un'esplorazione intorno alla mia base per cercare un villaggio più vicino Perché voglio assolutamente portarmi 2, 3, 4, 17 villager qua sotto per fare un mercato con i villager Perché mi serve mending? Perché io ho questo piccone che è bellissimo, eccolo, che non lo posso sfanculizzare così a gratis Quindi mi serve assolutamente uno o più villager con cui fare scambi, diamanti, smeraldi, mending e siamo tutti quanti contenti E poi decidiamo che cosa cazzarò da fare qua sotto Comunque poso un attimino di cose e vado girando intorno Allora la mia tecnica è la seguente Ho pensato che mi sposto per due, trecento blocchi in tutte le direzioni partendo dalla mia base Sperando di beccare un villaggio perché io ricordo che l'avevo visto un villaggio Quando siamo, aspettate che vi guardo in faccia, ecco Quando siamo andati, non mi ricordo più a fare cosa, probabilmente a cercare le pelli Sì, la pelle per fare poi l'enchant in table Avevo trovato un villaggio Ma ovviamente, visto che sono un tipo molto previdente Me ne sono allegramente sbattuto le balle e l'ho lasciato là Non so manco le coordinate, non penso che ho fatto uno screen Forse ho fatto uno screen, non lo so, mo controllo E quindi adesso dobbiamo cercare un villaggio e portarci i villager Penso che adotterò la tecnica della barca Ho visto che in alcuni casi la barca può essere utile Quindi un po' di barca, un po' di blocchi e dovremmo riuscire a fare tutto Adesso mi svuoto un attimo sto casino che c'è nell'inventario E partiamo in questa favolosa, meravigliosa e anche un po' pallosa avventura Alla ricerca di villager Ok signore, ho fatto tutto Stavolta però il letto me lo porto Io spero tanto di non morire perché se muoio, raga, è un disastro Allora, dobbiamo Mi ricordo che ero andato da quella parte quando sono andato a cercare le pelli Anche perché era l'unica zona fattibile Quindi adesso noi saliamo con molta calma e ci facciamo questo viaggetto insieme E voi direte, come fai a ricordartelo? Mi ricordo perché da qua non ci vado mai Era andato a prendere del legno e poi mi sono perso a cercare le pelli E quindi sì, era qua Perché qua ci stanno gli alberelli Qua c'è la morte ovviamente Qua sotto è anche del carbone Interessante Allora, prendiamo questa direzione Abbiamo detto 100-200 blocchi o giù Forse anche qualcosa di più Quindi che direzione è? Dove sta il nord-sud? Porca zozza, hanno cambiato tutto Ah ok, verso nord-nord-ovest più o meno No, quella è la direzione Mi pare di ricordare Allora, rampichiamoci qua su Smangiucchiamo Ho portato del cibo con me in tutto ciò Ho del pane Benissimo All'insegna della previdenza Come sempre Ci abbiamo un po' di pane Vabbè, io confido molto Che strada facendo troverò risorse Queste cose Eccetera, eccetera Più o meno E con i bastardi maledetti Sì, infatti mi ricordo pure Che eravamo passati di qua Per l'outpost dei pillager Qua maledetti schifosi Ora, di qua o di là Questo non me lo ricorderò mai Però Ecco lo sapevo che cadevo Allora Questo non me lo ricordo Allora lì Proviamo ad andare di qua Vediamo se troviamo qualcosa Signori Attenzione Alla ricerca di villaggi Sbricciamo anche in lontananza Cosa vedo lì? Vedo qualcosa? Vedo una roba in lontananza Ma non penso di essere andato là O forse sì Ma chi può dirlo? Che ci sta? Cos'è quella cosa lassù? Eh, io ho sempre convinto di avere l'optifine Ma non ce l'ho perché sto usando i snapshot Quindi Niente optifine Avevo visto qualcosa là dietro Mi butto, mi butto Ecco, potrei provare ad arrampicarmi qua Dicevo Avevo visto qualcosa in lontananza Che c'aveva una forma strana Ma non so se era un albero o una casa Ma penso più un albero Allora, forse qua sono venuto a prendere il carbone Potrebbe anche essere No, qua sono venuto a prendere le kelp Cosa c'è là sotto? Oh, il carbone me lo prendo ragazzi Scusatemi ma Visto che siamo sempre a secco di carburante Finché non faccio una super mega farm O di kelp O non lo so di cosa Di bambù Che cosa cazzo la sto facendo? Il carbone ci serve tantissimo Quindi quando lo troviamo Scusatemi Ma io mi fermo E me lo prendo Ovviamente Non è che stiamo qua così A guardare il carbone che passa Che poi il carbone si trova in superficie tantissimo E sta cosa non la sapevo Cioè, c'era pure prima Però pensavo che con il nuovo Con le nuove altitudini Là Lo spostamento dei minerali Insomma, tutto quel casino che hanno fatto Il carbone l'avessero spostato più giù Invece no Si trova ancora qua E a noi ci va Ci va bene Certo, se ci facessero trovare pure il ferro Un po' più spesso Non dico i diamanti Perché vabbè i diamanti è giusto Che devi un attimino Sbatterti per prenderli Però almeno il ferro Che cazzo Però sono convinto Che sono io che sbaglio L'altezza del ferro Mi dovrò informare meglio Poi magari se voi lo sapete Ditemelo Allora intanto Già ci stiamo allontanando Un bel po' E la situazione Non è che sia proprio Bellissima Anche perché io sto a pensare Come cacchio lo porto Poi il villager Da lì a lì Potremmo provare a buttarci Oddio vabbè C'è il mare Che ci frega Buttiamoci È vero Effettivamente Finché c'è il mare Noi ci possiamo avvicinar Via mare Con la barchetta Certo È una rottura di palle infinita Io me ne rendo conto Perché Non è che dici Te ne porti uno Di villager Io me ne vorrei portare Almeno due Tre Quindi fare avanti e indietro Con la barchetta Non è che sia proprio il massimo Però Ragazzi Questo è minecraft Non è che ti trovi tutto A portare di mano A meno che c'è una botta di culo Esagerata Cosa che a me ovviamente Non capita mai Però Si può fare Intanto un po' di sana esplorazione Voi volete vedere che Mo trovo il lupo Cioè l'ho cercato ieri Per tutto quel tempo Non l'ho trovato Ieri sarebbe Nell'altro episodio Ovviamente Perché l'ho registrato ieri E lo trovo adesso Non ne sarei molto sicuro No ma sicuro Se trovo il lupo Dovrei andare in un posto alto Possibilmente Per sbirciare E vedere dove cazzarola sta Un villaggio Se ci sta Ovviamente Magari mi sparo pure Il render distance A palla Si non è che sia un posto alto Allora ce l'ho una palla Facciamo una cosa Ma che c'è sta Madonna Tutti sti cacchio Di alberelli rosa Che due palle Allora mi prendo un po' di terra Faccio un bel pillarone Mi sparo in alto tantissimo E poi aumento Il render distance Al massimo Vediamo che succede Voi direte Avresti potuto farlo direttamente Sulla montagna Vicino casa tua E avete anche ragione Non ci ho pensato Mi è venuto in mente Mo Che vedevo di Così va la vita Ragazzi Non è che uno Può prevedere tutto Questo però l'avrei potuto prevedere Diciamoci la verità A che altezza siamo 111 Quanti blocchi ciò Dovrebbero bastarmi Dovrebbero bastarmi Penso Niente senza cadere Ma che problema Che problema hai ragazzo Ok era un po' Basculante la situazione Ma sta già calando la notte Ma siamo seri Allora io adesso potrei farmi una piccola base Momentanea qua su e dormire qua su E' una cazzata Quello che sto dicendo Non lo so No perché io la faccio pure la base Ma se poi mi alzo dal letto e finisco giù Che succede? Quindi la facciamo un po' più larga La situazione qui In questo modo Così Ecco facciamo un bel contorno In questo modo Non dovrei cadere Giusto? Io spero No ragazzi aspettate Mi sto terrorizzando di fare questa cosa Però secondo me non è una buona idea Magari metto un po' di cobblestone pure qua Stavo shiftando sul letto Non so manco se si può shiftare sul letto Allora io ci provo Sto dormendo Io se casco e muoio Mi incazzo come una bella Non sono cascato Non sono morto Spariamo il render distance Lo metto a 32 Cioè il massimo che posso fare 32 chunk Vediamo che succede Oltre al lag bestiale Oh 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 Signori attenzione Cosa vedono le mie fosche pupille laggiù? Quella è una casa Quella è chiaramente una casa Ok? In che direzione sta quella casa maledetta? Perché non trovo mai le direzioni nord? Che Allora Meno Milleotto Noi la nostra base Se non mi ricordo male Meno millequattro Meno duemila Più o meno Quindi comunque siamo un bel po' lontani Però È un villaggio Vicino a dell'acqua Che mi potrebbe far ben sperare Allora Rompiamo il letto Cerchiamo di vedere Dove sta il pillarone Perché altrimenti Mi stavo per scavare sotto i piedi Sono deficiente? Cioè ma veramente? Ok Scendiamo Ci sono creeper che mi aspettano Io spero vivamente di no Sì è proprio lassù Ok rimettiamo un render distance normale Altrimenti laggo come un assassino Ok signori E inizia la pazza corsa verso il villaggio Che dovrebbe essere da quella parte Sì è da quella parte Cioè non dovrebbe L'ho appena visto Cazzo lo la dico Allora cerchiamo di scendere Senza morire malissimo Stavo già morendo Perché poi uno si fa prendere Dall'emozione del momento Si gasa troppo Muori Caschi in un burrone In teoria Prima caschi in un burrone Poi muori Questo è l'ordine Sequenziale delle cose Che dovrebbero succedere Sarebbe meglio Non farle succedere Ovviamente Ecco però io mi sto gasando Lo stesso E sto correndo come un pazzo Non devo correre Ragazzo Devi andare piano Chi va piano Va sano E va lontano Arriva in ritardo Però va piano E va lontano Come cacchio si dice Insomma avete capito Non mi fate approfondire Che sono concentrato a non morire Che poi per di bene il proverbio Sbaglio Casco Muoio E la fine Ce la posso fare A fare questo saltino Ce la possiamo fare Allora Sti alberelli rosa Sono bellini Qua i peschi in fiore Però mi avrebbero anche Un attimino rotto le balle Sono sincero Non è proprio Il mio alberello preferito Almeno non su Minecraft Quelli dal vivo In Giappone Sono una figata bellissima Cioè Una cosa spettacolare Non li ho mai visti dal vivo Purtroppo Però sono belli Qua Effettivamente Dopo un po' Annoiano Ma guarda che bella Montagnella Fantastica che sto trovando E che poi dovrò Riscendere con il mio amico Villager Che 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 fa Praticamente rapirò Selvaggiamente Cioè alla fine Se voi ci pensa Pensateci un attimo Noi andiamo In un villaggio Di villager Che stanno belli Pacifici Per fatti loro Tranquilli Andiamo Senza chi li ha permesso A niente Nessuno Entriamo nelle loro case Gli freghiamo Tutto quello che c'hanno Poi se ci gira Ce ne prendiamo Due tre Ce li rapiamo Ce li portiamo Non siamo delle Bellissime persone Effettivamente Voglio dire Minecraft È un gioco Che tira fuori Il lato peggiore di noi Non ci avete mai pensato E io ci sto pensando Ok Quanta cazzarola è alta Sta montagna Allora Oggi mi sentite parlare Un po' così In modo frenetico Perché ho avuto Una giornata di lavoro Molto impegnativa Però sono riuscito A fare tutto quello che devo fare Quindi sono anche Abbastanza casato Un coniglio pazzo E allora Sono tutto triggeratissimo Allora c'è Una casa È un villager E il resto del villaggio Sta qua sotto Ok Ok Si può fare In teoria Si potrebbe fare Ricontrolliamo le coordinate Allora Meno millenove Meno tre Eh cazzarola Meno tre mila Però è tanto Vado un attimo A ricontrollare Dove sono le coordinate Della mia base Che mi sono scordato Si confermo Che è meno millequattro Due mila Più o meno Casa mia Allora Signor villager Lei è molto gentile Molto simpatico Io devo Rapirla Iniziamo rapendo Questo tipo Allora Prima esploriamo Un attimo Sto villaggio Però ci stiamo Cioè almeno Per dare soddisfazione A queste persone Intanto mettiamo Lo spawn Che se muoio Almeno rispunto Qua nei paraggi Scendiamo un attimino Qua giù Cazzo Cazzo che ci sta Niente Ok È un bel villaggio Sperzo In culonia Proprio Che ci sta qualcosa Qua dentro Non c'è niente Qua che ci sta Dei pesci È il secchio d'acqua Me lo prendo Grazie Che è sta cosa Non lo so Vabbè Qua Ma che per caso Ci fosse una libreria Da qualche parte Qua dentro No eh Vabbè Grazie Siete troppo gentili Qua dentro Ho patate Vabbè ce le ho Che cacchio Me le porto a fa Mi occupano Sono uno slot Qua c'è un contadino Che è molto felice Vabbè Gli scambi inutili Che li vedo Perché tanto poi Ma era quello di prima Ma porca zozza Ma buongiorno Signor Coso Vabbè Mi sono già rotto Le balle Le balle di esplorare Il villaggio Sono sincero Abbiamo finito Là c'è un'altra casetta Qua c'è qualcosa No Però villaggi proprio sminchi Vediamo qua che cosa troviamo Il nulla più totale Ok Vabbè Inizia l'operazione rapimento Il ratto dei villager Fatemi trovare C'è del mare da qualche parte Acqua Posso trovare della Forse è lì giù Devo rispararmi un attimo Il render distance Perché se no non vedo Perché se noi trovassimo Dell'acqua Allora lì c'è un fiumiciattolo Che potrebbe Qua sono montagne Quindi non penso Là c'è dell'acqua Che quel fiumiciattolo Aspettate Devo salire più su Perché qua ragazzi La situazione si sta facendo Molto complicata Molto complicata Quello mi sembra mare Quindi io dovrei prendermi Uno Anche quello mi sembra mare E quello è il portale Che avevo trovato l'altra volta Non lo so Dove prendermi uno di sti cosi Potrei portarlo lì E sperare che quel fiume Sbocca da qualche parte Potrei fare così Va bene Facciamo così Rimettiamo una distanza normale Altrimenti mi lagga tutto Ma una domanda tecnica Ma qualcuno di voi Riesce a giocare a minecraft Con tutti i dettagli Sparati a palla Il render distance Sparato a palla Senza laggare Probabilmente sì Se c'hai Una scheda video Strapotenti Si è rotta la pala Va bene Non importa Tanto non mi serviva Allora Mi serve un villager Possibilmente Sta rifacendo notte Si sta rifacendo notte Tra un po' Oh ma come cacchio Ma l'hanno velocizzato Il tempo su minecraft So io che non mi ricordo più niente Li sento ma non li vedo Dove Eccolo No Già c'è il lavoro Allora Iniziamo con calma Non ci Non ci Non ci Porca Mi fate mettere Sta cosa per terra Allora se qualcuno Ci potrebbe andare dentro Signori Signori Per favore Un po' di collaborazione Non è che siamo qua Tu no Tu non ci devi andare Che già c'è il lavoro Possiamo Qualcuno Ma in teoria Questi hanno il lavoro Però poi se si allontanano Dal loro posto In teoria il lavoro Lo perdono Vero Ci proviamo Allora io non dovrei Prendere danno da caduta Sulla barca È così È ancora così Perfetto Sono bloccato Perché non cammina più Sta barca Perché l'erba Mi sta bloccando Non La mia idea Non funziona più Quale cazzo L'ha il problema Di tutto ciò Questo Amico ma tu Perderai il lavoro Vero Ragazzi ma questo Lo perde il lavoro O mi sto a portare Il village sbagliato È perché c'è il sentiero Che rompe le balle Allora no Non sono convinto Che questo perde il lavoro Quindi Facciamo Prendiamone uno Che ha senza lavoro Dai Vaffini che poi Faccio un casino Mi porto il tipo Senza lavoro E posso appoggiare Una barca qua Potete andare Un attimino Quassù Voi Bravo Bravi Solamente uno Però Allora questo Non è il lavoro È sicuro Ora io Cerco di andarmene Sui tetti Non so che stiamo Facendo una roba Che non ha nessunissimo Senza di esistere Io me ne rendo conto Dovrei evitare Possibilmente Il sentiero Bravo Vorrei evitare Veramente tutto Forse devo mangiare Anche Amico tu ci stai Sempre Sì Lucia Ok raga Sì Non è proprio facilissimo Fa sta cosa Me ne rendo conto Ventordici anni Per rompo un pezzo di legno E si sta facendo Di nuovo notte Però giustamente Non è che io so stupido Quindi faccio così Dormo un attimo Aspetta mi confermo Fammi dormire due secondi Potresti gentilmente Amico No Non vuole dormire Sto dormendo Oh la Ce l'abbiamo fatta No perché Voglio dire In barca Nella foresta Di notte Col villager Voi capite Che è la morte Cioè non è che Dici Posso sopravvivere No tu muori Basta Cioè non ti salvi In nessun modo Ok Sì Fra due giorni Forse arriviamo Sperando che nessuno Ci attacca Porco schifo Dai Ragazzi Io la camminata in barchetta Ve la risparmierei anche Cosa Cosa ne dite Che secondo me Non ha molto senso Fare ciò Io però Dovei Aspetta Qua come cacchio salgo Allora dobbiamo sperare Che sto fiume Che questo fiume Mi porti da qualche parte Speriamo tantissimo Che non sia un vicolo cieco Là vedo una curva Sta curvando Sì Curva Va bene Non è una curva Vediamo se da qui Invece ci porta Da qualche altra parte Sarà un bagno di sangue Fa sta cosa Ragazzi Non ci porta da nessuna parte Ma da nessuna parte mai Quindi Come si fa Rompo questo Amico esci un attimo Ma io Scusatemi C'avevo le lid No Lasciate lì Non puoi Non tornare Aspetta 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 Dove cazzo La stai andando Maledetto schifo Fermati Dov'è la barca Questo se ne sta tornando A casa sua Sto deficiente Non puoi tornartene a casa Devi andare nella barca Su Vai nella barca Per favore Ti prego Bravo Allora Aspetta qua E non ti muove Ora faccio una cosa Pirotecnica Calmi tutti Calmi tutti Ce la possiamo fare Non così però Ok Vediamo se funziona Questa cosa Una volta c'era un moto Cioè non potevo farmi 90 km di binari Ci vado Ci vado Ok Ok Stiamo attraversando Questo posto E poi Devo solamente raggiungere Un altro posto Posso mettere Dei blocchi Mentre sto sulla barca Sì Ovviamente la barca Non si arrampica Quindi Mi devo avvicinare Da qualche parte Tipo qua E poi rompere blocchi Potrebbe essere un'idea Potrebbe essere l'unica idea Ok il mare è lì Cioè siamo molto vicini al mare Capito Se io riesco a far arrivare Questo tipo qua Siamo a posto Solo che non c'ho le pale Quindi devo fare tutto a mano Che bello Non vedevo l'ora Guarda Poi lo so che Quando metterò sto video Qualcuno nei commenti Mi dirà Eh ma lo sai Che c'era questo metodo Incredibile Che il villager Praticamente Ti metteva a te Sulle sue spalle E ti portava direttamente A casa tua In 5 secondi E tu invece hai scavato Io purtroppo Non le so queste cose So solo che Già mi sono rotto le palle Però il villager Mi serve Capite Non posso Evitare di portarmi villager Magari Mo tornando a casa Troviamo un villaggio Che sta appiccicato Alla montagna Se non moriamo male Però che devo fa Allora questa puntata Avrete capito Che sarà un po' Così Chiacchiereccia Perché giustamente Mentre io scavo Migliaia di blocchi di terra O non registro Questa parte O la taglio O chiacchiero E visto che Sinceramente In questo momento Mi sento molto solo Perché sto io Quel deficiente Lì Voi capite Che due chiacchiere Ci stanno Ci stanno benissimo Quindi chiacchieriamo un po' Mentre facciamo questo scavaggio Allora perché io Una volta che mi porto Dei villager A questo punto Non sono sicuro Che me ne porterò Tre e quattro Perché ripeto Mi sono già lotto Le palle tantissimo Però Quello in teoria Ne basterebbero due Perché poi li fai accoppiare E quindi Loro si riproducono Come dei conigli Non mi ricordo Ovviamente Come si accoppia un villager Forse di vi da qualcosa Da mangiare Non me lo ricordo Però li possiamo Fare accoppiare Quindi teoricamente Me ne basterebbero due Li faccio accoppiare Gli do un lavoro Vedo Quello che mi conviene Me lo tengo E gli altri Ciccio Potrebbe essere Questa una sorta Di soluzione Sì Io spero che la barca Qua ci passi Ma soprattutto Spero di vedere la luce Perché in teoria Ho visto che dopo Questa piccola collinetta Si scendeva giù Qua c'è dell'erba verde Questo mi fa pensare Che qua fuori Ci sia dell'erba verde Non è vero mai Cioè Metto pure una torcia Che ti devo dire Allora Per curiosità Eh Lo sapevo io Che l'erba verde Stava qua Quanto mi manca Per uscire da sto buco Poco Molto poco Non pochissimo però Ok Continuo Ragazzi Io sento uno scheletro Perché sento uno scheletro Se stiamo al sole Non può esserci uno scheletro qua Forse sta sotto di noi Probabilmente sta sotto di noi Io mi sto impressionando Però lo sento proprio tanto No raga Io sento uno spawner Di scheletri Questo è chiaramente Uno spawner di scheletri Sono sicurissimo Che c'è uno spawner di scheletri Qua sotto Cioè Non so se riuscite a sentire Ma ho sentito proprio Il classico rumore Dello spawner Che ciccia fuori gli scheletri Vabbè Bello trovare uno spawner di scheletri qua È comodissimo Quant'altra roba Devo scavare qua Secondo voi Se io lo porto qua Quel deficiente Ritorna indietro Lo so Allora Però posso fare una cosa Lo posso bloccare In modo che Possa andare solamente In una direzione Secondo me si può fare Allora Intanto Speriamo che la barca ci passa Sembra passarci Attenzione Ok Non è vero mai Ok Qua ci siamo passati Eh Porco schifo Qua non ci passiamo Voi lo sapete Che io mi sto rompendo le palle Tantissimo A fare questa cosa Spero che non vi stiate rompendo Le palle voi A vedere Perché altrimenti È un po' un casino Però Mi rendo conto Che non stiamo facendo Proprio la cosa Più divertente del mondo Porca la Maledetta Allora Ragazzo Se come Cioè Quando arriviamo in base Non mi diventi Il villager della vita Ma mi muore pure Allora Con calma Facciamo una cosa Molto Tranquilla Qua chiudiamo Altrimenti Questo mi ritorna indietro Devo fare in modo Che cicciobello Salga qua Senza scapparsene Perché poi Mi incazzo Come una bestia Se se ne scappa Allora Se lui mi sale Qui E rimane qui Quindi Per farlo salire qua E farlo rimanere qua Io qua Devo chiudere Va bene Devo fare in modo Che lui rimanga Qui dentro Quindi io faccio Una cosa del genere No Una volta che sale È fottutamente bloccato Qua e non se ne può andare Secondo me Ha senso Ha tantissimo senso Faccio una roba del genere Ecco Tra un po' Manco io Ci posso tornare indietro In teoria Ora Se io rompo Questa barca Lui è costretto A salire lì su E una volta che sale lì su Amico Sì Io ho capito Ci guardiamo negli occhi Dovresti salire qua su Possibilmente Potresti salire lì su Ti prego Io non ti voglio Inizio a prendere a calci Nel culo Già da adesso Lo so che mi ci costi Devi salire lassù Deficienti Ecco Adesso se vai anche Nella barchetta Madonna Ma sei un professionista Allora Allora dimmi Ora Mi basterà rompere questo E praticamente L'accesso verso il mare È fatto Signori Attenzione Ammesso che quello sia mare Ok Eh Mamma mia Proprio Le potenzialità incredibili Dove stiamo andando? Potenzialmente la direzione Non è giusta Ma non me ne frega niente Rimaniamo in alto Rimaniamo in alto Allora Intanto raggiungo Questa pozza d'acqua Poi Vediamo il da farsi Una volta che stiamo in acqua Ci spostiamo Non devo scendere Perché poi Se scendo E devo risalire È un casino Ecco tipo Questo mi vorrebbe far scendere Vabbè mentre in acqua Posso scendere Ok Sta tornando di nuovo notte Porca zozza Ve l'ho già detto Che qua la notte È incredibilmente veloce O il giorno Incredibilmente lento Una delle due Allora io spero tanto Che questo sia un fiume Che mi porta a mare Perché mi sono rotto Potentissimamente le palle Allora io devo dormire Due secondi ragazzi Non mi dite niente Vorrei dormire È possibile? Grazie Perfetto La dormita ce la siamo fatta Magari se ci rimettiamo Una spada in mano Giusto per non prendere Mob a letti in faccia Che non avrebbe molto senso E ci possiamo avvicinare In questa bellissima Pozza d'acqua E poi cerchiamo di capire In che direzione andare Sicuramente se andiamo In mare aperto È meglio Almeno ci saltiamo Tutte queste montagne Ok Signori Piano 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 Con moltissima calma Siamo tornati Di nuovo In mare Olla Ora Coordinate Abbiamo detto Meno mille e quattro Meno duemila Quindi Casa mia è Da questa parte In teoria Vediamo se ci riusciamo In teoria È da questa parte Questo fiume porterà Fino a casa Non ci credo manco Se lo vedo Però possiamo provarci Possiamo sicuramente Provarci Allora intanto Qua c'è una curva vera Ti prego Ti prego Dimmi che continui Non c'ho voglia Mi sto rompendo le palle Tantissimo Ti prego Dimmi che non sei chiuso Ti prego Dimmi che non sei chiuso È chiuso Ne so sicuro 100-100 Cos'è quella cosa lassù Una capra Allora di qua Non possiamo uscire Devo andare Da quest'altra parte Ok Va benissimo tutto Non è un problema Che angoscia Fatemi ricontrollare Le coordinate di casa Che non me le ricordo più Allora amico mio Tu c'hai problemi Ed è vero Me ne rendo conto Però Porca zozza Se ci spostiamo Verso casa È meglio Allora Ritorniamo in acqua Lo so raga Eh vabbè Si pure la pioggia Che cosa terribile Che sto facendo Allora Ritorniamo un attimino Da queste parti Io devo trovare un modo Per uscire da questo posto In un modo O nell'altro Allora Parcheggiamo un attimo qua Se piove posso dormire In teoria Non lo so Vediamo Non posso dormire Allora Qua c'è dell'acqua Lui sta là Fermo E nessuno Gli ne frega niente E qua c'è un buco terribile Da queste parti Che cosa c'è Là c'è dell'acqua Là c'è dell'acqua Vedi che c'è dell'acqua Eh sì Dell'acqua di merda C'è dell'acqua Da queste parti Però mi sembra tanta acqua Ma io come cacchio Ce lo faccio arrivare qua Quello Un altro villaggio Non mi pare nemmeno tanto carino Capito Perché l'ho rapito Ormai questo qua si perde Se lo lascio qua mi muore Capito È una cosa brutta Allora Da qua Posso arrivare qua Eh ma come posso arrivare qua Dovrei fare un buco qua dentro Posso provarci Ha senso Non credo Ragazzi sarà Un dramma Io ve lo dico Sarà proprio un dramma Sta cosa che sto facendo Metti una torcia per terra Che già non si vede più Un cacchio Ok E qua usciamo Perfetto E già ci siamo avvicinati un po' Giusto? Giusto Quindi Se io prendo A cicciobello Andiamo qua Nella barchetta Ma tu guarda io Che cazzo devo fare Per portarmi un deficiente Amico mio Allora Io romperò la barchetta Tu in teoria Dovresti salire qua Nolla Razza di deficiente Decelebrato Maledetto Per Quale cazzarola di motivo Stai andando lì? Abbiamo un piccolo problema tecnico Signori Che adesso risolveremo Molto velocemente Purtroppo Il mio amico villager C'ha problemi Ovviamente ha problemi Mi sembra giusto Potevo beccare un villager sano No Quindi faremo così E ciccio Ok Rompiamo pure questa Prendiamoci la barchetta Adesso non rompermi le balle Non devi affondare Maledetta barca di merda Aspetta amico Aspetta Dove cazzarola sta andando Questa barca? Fermati! Dov'è il villager? Dov'è il villager? Vai là Vai là E vaffanculo Da quella parte Bravo Bravo Vedi Vedi che con le buone maniere Si ottiene sempre tutto Eh Io non ti volevo prendere ammazzate Però mi stai proprio rompendo le palle Figlio Eh Ho capito tutto Allora Mo qua Eh Mo qua Mo qua Che cazzo La facciamo Questo potrebbe essere un problema Devo andare da quella parte Va bene Non ci Non ci abbattiamo Non ci perdiamo d'animo In un modo o nell'altro Ci arriviamo Ecco Mi faccio Un piccolo percorso qua Così con calma Arriviamo qua Da qui Arriviamo qui E poi da qua Non lo so che cosa posso inventarmi Faccio qualcosa del genere Per far passare la barca Sperando che prima o poi Beh composto Che sia allo stesso livello Questa roba che sto scavando Avrebbe un senso Secondo voi Secondo me non c'era il senso Però capite Che posso fare Sono fottutamente bloccato qua Mi sta finendo il cibo C'ho le mele d'oro Cioè finirò a mangiare mele d'oro Non che mi faccia schifo Per carità Però Sarebbe pure un po' un peccato Io lo so che se Scavo in su Eh Lo sapevo Vedi Ti pareva Allora Diciamo Lo facciamo salire a lui Di sua spontanea volontà Quassù Quella volta che sale qua E poi qua è tutta Più o meno È liscio Signori È liscio Sono cagato sotto tantissimo Allora Arriviamo con la barca Lì Eh Però per farlo Arrivare con la barca lì Devo parcheggiare la barca Qua Farlo scendere In modo che lui Possa salire solamente qui Una roba del genere Devo fare E poi Secondo me Da solo Fammi togliere questo Che quello è deficiente Dovrebbe andare là Potrebbe funzionare In teoria Sì In teoria Sì Allora Attenzione signori In teoria potrebbe funzionare Io mi metto qua Ok Con molta tranquillità Porca la zozza Schia Mi sto un po' esaurendo Devo Devo essere sincero Ora Darò dei leggerissimi colpetti Alla barca Affinché Ma perché Tu Sprofondi Dei Ok C'è andato E ovviamente Si è buttato lì giù Il deficiente Amico Dovevi salire qua Era un percorso dritto Qua Devi venire Maledetto Bravo Bravissimo No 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 Aspetta Oh Dove cazzo Stai andando No vabbè Ma questo è proprio stupido Raga Amico Qua Qua Vieni qua Vieni qua Vai Vai dritto Perché mi guardi E caschi come un deficiente Guarda ti faccio la scaletta Ce la puoi fa Ce la puoi fa tantissimo È l'unico posto Dove puoi andare Vai dritto Vai dritto Ragazzi Io ho visto un attimo Non lo so Potresti andare Nell'unico posto Disponibile Che hai No vabbè Ma io questo lo secco di mazzate Ma non me ne frega niente Devi andare di là Razza di l'incoglionito C'è un'unica strada Una sola Ce n'è Dove Cacchio vuoi salire Non salire qua Non devi salire No vabbè Ma è programmato proprio a cazzo Questo tipo Ok In teoria L'unico posto Do dovrebbe Ce l'ha fatta Se torni indietro Ti secco malissimo Allora Io sono convinto Che voi vi starete Sbudellando da derisate Probabilmente Io farei la stessa cosa Al posto vostro Dov'è quell'indefi Ok Va bene Va benissimo là Va benissimo lì Non lì Lì è troppo in alto Idiota Cretino Deficiente Ok Allora Sarebbe il caso Di mettere un letto Dov'è il mio letto Non mi sono preso il letto Porca zozza Dove ho messo il letto Ma questo mi muore Attenzione Aspetta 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 Ok In teoria Dovrebbe essere al sicuro Sì Allora Dove ho messo la barca Perché non ho La barca Sì ciao Buonanotte Il letto Il letto Avevo poggiato un letto Da qualche parte qua E l'ho lasciato lì Dove Non lo so Era vicino a montagna In teoria sì Eh beh Giustamente Stanno gli schede I zombie I creeper Il mondo L'universo E stanno tutti quanti qua Dove cazzarola è un letto Qualcuno di voi Ha visto il letto Signori Un piccolo letto Nessuno ha visto il letto Io sto senza letto Beh Se muoio il letto Lo trovo sicuro Però Avrei preferito evitare Questa cosa Lui stava là Io mi ricordo benissimo Stavamo tutti quanti qua Levatevi un attimo Tutti dalle palle Gentilmente Grazie Questo è uno scheletro Ci sta andando Praticamente in faccia Giustamente Qua non c'è Qua non c'è La cosa drammatica È che se lo trovo Se lo troverò mai Un giorno Ma non è che ce l'ho Nell'inventario Mi sono ciecato tantissimo io Potrebbe essere No vabbè Non me lo dì Non l'ho visto Quindi se non l'ho visto Madonna quanti cacchio Di creeper Che sono spuntati In 5 secondi Allora Mi devo mettere un attimo In sicurezza Questo dovrebbe essere Un posto sicuro Non è vero mai La situazione Si sta facendo Complicata Allora Aspetto che passi la notte Quassù Posso fare altro Allora ragazzi È passata la notte È in realtà È passato un giorno Perché io Giustamente Non è che sono rimasto qua Ho interrotto Sto registrando In un'altra giornata Ma da sopra Quel Coso dove stavo Che chiamerò Amichevolmente Pisturzo Dove cazzarola Sto finendo Allora Ho visto il letto Insomma E quello volevo dirvi Praticamente Il letto L'ho messo qua Qua Sta qua Eccolo Vedete Non so perché stava lì Non mi ricordo Poi magari Riguardando il video Capirò qualcosa Però il letto Era semplicemente qua Ok Abbiamo di nuovo Il nostro letto Che è una cosa molto buona Il nostro villager In teoria È ancora vivo Perché io l'ho chiuso qua dentro Intanto Per fortuna Sono morti tutti Ora L'obiettivo È andare lì Io purtroppo Non ho cibo Quindi il mio villager Lo lascio un attimino qua Bello tranquillo Non ce ne frega niente Vado a saccagnare Di ammazzare Un po' di mucche Qualcosa da mangiare Perché se no a casa Non ci arrivo E in teoria Dovremmo arrivare laggiù Secondo me Ce la possiamo fare A raggiungere il mare Poi se il mare Arriva fino alla mia base Questo Non lo so signori Purtroppo È un'informazione Che al momento Non c'è pervenuta E quindi Non la sappiamo Però Vabbè Ammazziamo mucche Che dobbiamo fare Di qualcosa Dobbiamo pur Campare Ok Vieni pure tu qua C'è altra roba da uccidere Ammazziamo pure quest'altra Così prendo pure un po' di Di Come si chiama Pelle Che schifo non ci fa Non ci sono più mucche No Ok Passiamo ai maiali Giustamente No c'è anche quest'altra mucca qua Che stava in solitudine Quassù Ce l'ho Sto prendendo la roba No vabbè Io non sto prendendo la carne Ma Porca putt Non ce l'ho Perché ho l'inventario così pieno di merda Che cosa c'ho? Merda fondamentalmente Non è che Ci sia altro Allora Dove lo ammazzate le mucche? Un po' in giro Beh la pelle però l'ho presa La carne sta là Questa pure ce la prendiamo Questa pure ce la prendiamo Qua c'è qualche altra cosa No c'ho le allucinazioni Quanta carne ci abbiamo? Quattro dai Vuoi che non ci bastano Quattro pezzi di carne Per sopravvivere Col maiale fortunato Allora Torniamo un attimino dal village Facciamo un attimo una fornace al volo Cuocio E ripartiamo Oh là Ecco un po' di carne Smangiucchiamo felici Sì sì Il mio villager è ancora là Bello tranquillo Il giorno Dove sta? Sì ancora giorno Ce la possiamo fare Signori Ce la possiamo Ce la dobbiamo fare Voglio dire L'episodio è più lungo di sempre Non lo so se verrà lungo Perché probabilmente Qualche pezzo lo taglierò Però non è che taglio tutto E poi Come potrei mai Privarvi di guardare Questa puntata fantastica Incredibile Guarda Una roba Veramente Sconvolgente Allora Intanto sfasciamo questo Ragazzo mio Io per portare te Alla mia base Non te lo dico manco Che sto a fare Un casino sicuramente Mettiamoci la spadina Alla mano Giriamo E andiamo Possibilmente Tenendoci in alto Cioè nel blocco Più alto Ok Il letto Il letto ce l'ho Vero? Sì ce l'ho Quindi andiamo di qua Signori Piano piano Ci arriviamo Con molta calma Tanto non c'è fretta Non è che dobbiamo Fare le corse No Per carità Ok Stiamo procedendo Abbastanza bene Qua c'era il burrone Che lo passiamo In allegria Io dovrei cercare Di tenermi Più alto possibile Ecco Tipo Questa cosa qua Non doveva succedere Forse posso scendere qua Non cascare Non cascare Bravissimo Bravissimo Manteniamoci a questa altezza Allora Qua già sto al mare Non lo so eh In teoria sì In teoria sì signori Attenzione Ok Abbiamo raggiunto Il mare Allora Coordinate la mano Abbiamo detto Mino millequattro Duemila Quindi seguiamo Un attimino Questa Questo percorso obbligato E poi dovrei girare Di qua Esattamente Intanto sbircio Perché Non vorrei mai Che ci fosse un villaggio Qua nei paraggi Io mi sono andato a sperdi In culoni A gratis Ma no Non lo vedo Non lo vedo Allora Giriamo di qua Tranquillissimi Allora Secondo le coordinate Siamo a Mille blocchi Dalla nostra base Più o meno Quindi andando dritto Con un po' di culo Dovremmo arrivare Di fronte alla nostra base In linea teorica Perché siamo a meno 2008 Stiamo andando Sì Stiamo andando giusto Perfetto Vado sempre dritto Dai Toggo le coordinate Che fanno schifo A vederle Allora Sbirciamo pure qua sotto Non vorrei mai Che mi spunta Qualcuno di assassino Sotto l'acqua Che mi secca A me E al nostro amico Peppino Ok Siamo ancora lontani Mancano ancora 600 Blocchi Perché Sì Sulla Z Devo arrivare A meno 2000 Potrei Infilarmi lì No La vedo chiusa Proviamo di qua Eh qua ci stiamo Adagato Uh signori Quello è il mio outpost Sicuramente È lui Quello è l'outpost Dei miei pillager Quindi quello sta vicino casa Come si fa A modo Dovrò fare il giro Mi infilo di qua Eh no Ma sto andando Troppo dentro Forse devo andare Forse devo girare Per fuori Proviamo Potrei lasciare Il mio villager Nel mare E farmi una scappata Io a piedi Per capire Non lo so Vediamo qua Che cosa succede Se c'è una rientranza Magari Una rientranza Che ovviamente Non c'è Allora Attracco un attimo Qua cerco di capire Dove siamo Tanto Voglio dire Oddio Non è proprio giorno Giorno Però insomma Vediamo un attimino A che punto siamo Speriamo che non mi seccano Il villager No no Non ci voglio manco pensare Allora Dove siamo Posso vedere qualcosa Quello è l'outpost Dei villager Io devo andare lì su Per andare lì su Eccolo qua Io però Una dormita Ragazzuoli Io me la faccio Una dormita Perché io lo so Che qua Arriva la notte Quindi dormiamo Velocissimi Ok sto dormendo Lui ha fatto Sta sbrilluccicando Perché sbrilluccica Che gli sta succedendo Che problema hai amico Perché sbrilluccichi Così a cazzo Non si sa Vabbè Non ci interessa Torniamo indietro Oh Comunque ci siamo avvicinati Alla base Un modo per portarlo dentro Lo troviamo Andiamo di qua E a sto punto Mi infilerei qua Prepotentemente Se non ricordo male E probabilmente Non ricordo male Anche perché sto guardando Le coordinate Infatti La mia base Dovrebbe stare Di fronte a noi Ma dietro Questa montagna Quindi se questo Pezzettino di mare Arriva Fino là dietro Siamo anche fortunati Allora La nostra base È a meno 1.4 2.000 Quindi siamo a 200 blocchi Dalla base Non si vede una pippa Chiaramente Perché Non lo so Perché non si vede Perché stanno Ste montagnelle Da qualche parte Potrò arrivarci Forse da qui No da qua Non ci si passa Da qui Non lo so Allora prova Andiamo a vedere Vediamo dove stiamo Se ci riusciamo Quello è l'outpost È ok In teoria Io qua dovrei vedere La base Solo che Come cacchio Me lo porto Io qua su Questa è tutta salita È tutta Tremendamente salita Qua c'è dell'acqua E va bene Non mi pare Che sia il posto De casa mia Questo però Aspettate che mi sto a perdere Ma proprio male Tanto per non cambiare Proviamo a salire qua su Vediamo Che cosa c'è Qua su Di bello Ti prego Fammi capire Dove cazzarola sto Che al momento Allora Quello è l'outpost Dei pillager E fin qua Voglio dire Nessuno ha niente In contrario Con questa affermazione Che sia questo Il posto di casa mia Non c'entra una pippa Però questo buco Sono sicuro Che conduce a casa mia Cos'è Quell'isoletta Che vedo là In lontananza Non lo so Questo buco Non conduce mai A casa mia Ho detto una scemenza Certo che io Ho proprio scelto Un posto di merda Però diciamoci la verità Dove cacchierola C'ho la base Allora Il villager È in barca È giorno Non ci sono zombie Quindi dovrebbe essere Abbastanza al sicuro In teoria Io devo capire Dove sta A casa mia In tutto ciò Perché non lo so Cioè mi sto perdendo Malissimo 1.400 E di qua Dovrebbe essere È di qua Ok è qua sotto Questa è casa mia Bene Perfetto Magari se mangio Forse non muoio Come un deficiente Allora signori Casa mia sta qua E fin qua ci siamo L'outpost dei villager Dove cazzarola sta Non lo so In teoria sta là Quindi Se riuscissi a portarlo qua Come cacchio Ce lo porto Io ho quel deficiente qua O comunque un casino Portare i villager In questo posto Porca miseria Non è una cosa A cui avevo pensato Sono sincero Che non è che Quando trovi un bel posto Pensi Ah però Poi non va bene Perché devo portarmi Villager Non ci pensi Almeno non ci ho pensato Allora In teoria l'outpost Lì Va bene Quindi questa è tutta Prateria Cioè pianura Insomma Quindi è pianeggiante Eppure se lo porto là Potrei riuscire facilmente A raggiungere Quel laghetto Che sta di fronte A casa mia Mo Dove Cazzarola sta L'outpost dei villager Stava qua dietro Ragazzi è complicata La Cioè io già non ho il senso D'orientamento Qua è tutto un casino O ci manca solo Che mi perdo pure Il ciccio bello Ok Quello è l'outpost dei villager Quindi io devo infilarmi Là dentro Praticamente E da qualche Porca Cioè Non so se avete notato Ma Stavo per morire malissimo Dove l'ho lasciato A ciccio Da qualche parte Qua sotto Mi son perso il villager Così di già Dov'è Oh lo devo trovare Possibilmente è presto L'ho lasciato in questo Anfratto Sì l'ho lasciato qua Sono sicuro Mi ricordo quel buco Quindi deve stare Da qualche parte Qua giù Probabilmente In quel Cunicolo Ma tu guarda Che casino Che sto facendo Dove cazzo sei Amico Ello Porca zozza Ok Dobbiamo tornare indietro Praticamente Eccolo qua Il nostro amico Allora Il sole Vabbè Ancora alto Quindi si torna indietro Velocemente Si fa il giro di qua E ci infiliamo Nella prima destra Praticamente La strada è quella E forse Dovrei arrivare Dovrei avvicinarmi Alla mia base Perché qua è tutta montagna E non ce la faccio A portarmelo Però in teoria Qua sotto Dovrei poter girare Vediamo Eh raga È complesso È tutto molto complesso Devo fare un giro lungo E questo è solamente Un village Ma io con me Lo porto un altro È un casino Portarsi in altro village Secondo me Devo studia meglio Le zone intorno Alla mia base Perché Se ci fosse un villaggio Più vicino Sarebbe tanto di guadagnato Ma tanto di guadagnato Ok devo girare qua Qua intorno Io prima sono arrivato qua E poi sono tornato indietro Invece dovevo superare Questa collinetta Sto scoglietto Sta roba È probabilmente Molto lontano Non so manco io dove Però in teoria Forse qua si andava Forse da qui Mi avvicino di più Potrebbe essere Potrebbe essere Allora come coordinate Al momento Non ci siamo Ma manco per il cacchio Eh vedi che qua si gira Ok Allora Con la z Ci stiamo avvicinando Con la x Manco per il cacchio Però se giro di qua Anche la x Si sta avvicinando Ok In teoria È la direzione giusta Signori Potrebbe essere Potenzialmente La direzione giusta Moda Quando Cazzo Di qua Che sia quello Ma quella è un altro Outpost Ma che cacchio di giri Sto facendo Sto perdendo malissimo Aspettate che devo Ricontrollare da qua su Ok Siamo andati qua di là Devo continuare a girare Ragazzi Devo andare dall'altra parte Della montagna Praticamente Porco schifo Se sto lontano Però eh Va bene Il sole dov'è? C'è ancora un po' di sole Ce la possiamo fare Allora quindi devo andare ancora Dov'è il coso dei pillager? Là Quindi devo girare di qua Speriamo Che vedevo di Ok È dall'altro lato Della montagna Quindi Questa è la montagna Io sto da quest'altro lato Quindi in teoria Se mi infilo qua dentro Ci potrebbero essere Buone possibilità Che io riesca A vedere qualcosa Di familiare Alla fine Sì Perché se giro di qua Sale la X Lasciamo un attimo A cicciobello Qui così da solo Il sole sta tramontando Ma c'ho il letto Quindi appena Appena tramonta Attivo il letto Ecco Signori Siamo arrivati Quella è roba mia Perfetto Perfetto Ce l'abbiamo fatta Non è stato difficile È stato un massacro selvaggio Ma non è stato difficile Insomma Poteva essere Più complessa la cosa Ora io Prima dormo Poi gli sfascio la barca L'acqua Lo dovrebbe trascinare lì E lui a quel punto Da lì dovrebbe iniziare A saltare lassù Si spera Lo metto sulla barchetta E sì Dovrebbe essere fattibile Amico Ti sto per dare Una nuova casa Fantastica Che tu manco ti immagini Brutto nasone di merda Ok Ok Allora dobbiamo andare lì Quindi Amico Io ti sto per sfasciare la barca Mettiamo questa secchiata qua Così mi prendo la barca al volo Che se vedo che inizia a fare stronzate Gli ripiazzo la barca sotto Allora di là dobbiamo andare Vieni Vieni con me Vieni qua Forza Dai che ce la puoi fare Perfetto È una strada Non è che puoi andare da altre parti Su Sali Bravissimo Mamma mia Sei di un'intelligenza veramente spettacolare Non ti infilare in buchi Perché mi incazzo come una belva Di là dobbiamo andare Ce la fai ad andare di là No lui è proprio stronzo sto pillager Cioè non ci stanno altre parole per definirlo Scusatemi eh però Voglio dire da una parte deve andare Va dall'altra parte Vabbè Non è un grosso problema Oddio Veramente è proprio un grande problema Perché io lo devo fare da qua Lo devo Almeno deve salire qua su Se sale qua su La che abbiamo fatto Perché poi è tutta discesa Quindi come facciamo a farlo salire qua su È semplicissimo Non è vero però Lo facciamo diventare semplicissimo Noi ci avviciniamo qua Scendiamo Poi con tutta la terra che io ho Devo fare in modo che l'unica parte dove lui possa andare È qua su Cioè non gli lascio altre vie d'uscita A sto deficiente Ok? Quindi facciamo così Così Cioè io non so seppure vi è mai capitato di fare una cosa del genere Però veramente sto villager mi sta togliendo la vita Facciamo così Eccolo qua L'unica parte dove lui potrà andare Quando io avrò finito di fare questa super mega costruzione Sarà qua Così Perfetto Guarda qua lo chiudo pure così non se ne può scappare Ora in teoria con un po' di volontà possiamo fare un bel saltino Ecco qua Io gli sfascio la barchetta qua sotto Porca Non dovevo cadere ma non importa Sali Devi solo salire Cioè non è che puoi fare altro Cioè piano piano ce la facciamo Non vi preoccupate Ce la faremo Ora lui è salito perché è contento Bravissimo Io ti blocco pure qua così non puoi tornare indietro a rompermi le balle Ottimo Ora io qua ti metto una bella barca Qua sfascio E tu vai dritto nella barca Cioè è matematica la cosa Perfetto Raga Calcolato al millesimo E mo Eh mo siamo arrivati Più o meno Perché poi lo devo far andare nella mia base Quello pure quello è un po' un casino Però ah ce l'abbiamo qua Voglio dire Non sta scritto da nessuna parte che lo devo portare nella base Proprio fisicamente Lo potrei anche lasciare qua in teoria Però mi piace l'idea di averlo nella base Però forse momentaneamente lo lascerò qua Anche perché non so quanto è lungo questo episodio Abbiamo fatto un disastro per portarci sto deficiente Intanto lo avvicino sicuramente Quindi entriamo nell'acqua Oh la mamma mia è stata un'esperienza piacevole ma anche molto traumatica Non penso di guardare un villager negli occhi con la stessa faccia di prima Ora in teoria voglio dire Un amico mio La logica dovrebbe dire che nel momento in cui io lo libero lui sale Cioè non è che cos'altro può fare Siete d'accordo con me? Adesso lui l'unica cosa che può fare Giustamente Bravissimo È salire Vedi quanto sei bravo? Ma sei una figata incredibile ragazzo Ora se ti infili in questa barchetta abbiamo fatto tutto Mo non rompermi le palle l'ultimo Oh Signori L'ho infilato nella barchetta Mo se io casco la barchetta muore In teoria no In teoria no Allora con calma Aspettate che fatemi dare uno sguardo da qua dall'alto Che magari Eh ma sapete che un po' mi terrorizzo Forse sarebbe meglio fare così Non si sa mai Non vorrei che si affogasse però mo così Ok Non so che stiamo Che sta succedendo Succedono cose perfetto Perfettissimo Ragazzi Ce l'abbiamo Ci abbiamo il nostro primo Village Nella base È stato Una roba inenarrabile Cioè veramente Una roba bruttissima Però Signori Abbiamo il villager Eccolo qua Peppino il villager Che ci aiuterà a fare un sacco di roba con Mending Appena gli porto anche una peppina Figliano e fanno un sacco di peppini E ci troviamo un posto Comunque ragazzoli Io in preda Non lo so Ne sarò rientro nervoso Forse No non è vero Perché ho ricominciato a registrare oggi Quindi ero bello fresco Comunque Dicevo Io Spero che questo Lunghissimo E agghiacciante episodio Vi sia piaciuto Almeno vi siete fatti due risate sicuramente Io vi auguro una buona serata E ci vediamo nel prossimo episodio Ciao ragazzi